Rete 2000 Web vi invita all'ascolto di Autori e Letture, uno spazio di informazione culturale con interviste e approfondimenti letterari sugli autori delle edizioni 03. Presenta Gianfranco Iovino. Poi non dire, io la sigla l'ho messa, lei si è un po' distratto e quindi volevo darti il buongiorno. Buongiorno Gianfranco. Buongiorno a tutti, eccoci qua. Eccoci qua. È arrivato. Allora, come sono passati questi 15 giorni Gianfranco? Sono volati sempre tra scrittura, letture, esatto, cultura. In effetti io non ti chiedo più cosa hai fatto, perché lui su mi dice ho letto, giustamente. Ho letto, ma non soltanto lì, ovunque, perché secondo me avere un buon libro in una borsa per una donna, così come in uno zaino per un uomo, è importante, perché ogni tanto abbiamo bisogno di isolarci dalla quotidianità per volare, e i libri lo sanno fare in una maniera straordinaria. Intanto vogliamo dare anche il buongiorno a quella che è la nostra casa editrice, amica e compagna, e quindi Artifices 02, ovviamente, quindi no, che cos'è Artifices? No, sarà una nuova casa editrice, quella invece che ci ospita è Edizioni 03. Artifices è un'altra cosa. È la casa madre. È una casa madre. Non mi sono sbagliato, dai. E sono le edizioni 03, ma Artifices c'è. Cioè, dove lo mettiamo Giovanni? Scusa, no? Grande Giovanni. Oggi abbiamo un grandissimo artista, un bravissimo... uno storico. Io lascio la parola a te, guarda, basta. Sì. Anzi, noi addirittura la diamo direttamente subito all'ospite, che lo presento brevissimamente. È un veronese doc, nato a Bussolengo, residente a Mozzecane, laureato in giurisprudenza all'Università di Padova, consulente aziendale e grande appassionato di storia medievale, simbolismi medievali, ma soprattutto l'Ordine dei Templari, che tiene sempre grande partecipazione e curiosità. Tu non sai che gioia mi stai dando in questo momento, per me che sono un appassionato di Templari. Bene, allora oggi ne farai... uso e tesoro. Bravo, tesoro soprattutto. Perché parliamo di Templari, ma adesso basta parlare noi e diamo subito la linea a Italo Martinelli, a cui gli chiediamo di raccontarsi brevemente e iniziare questa nostra nuova puntata di cultura. Buongiorno Italo. Buongiorno a tutti, grazie per questa opportunità che mi viene data, che è sempre molto interessante. Intanto ho alcune correzioni. Mi sono laureato a Parma e non a Padova, e poi non sono uno storico, questo forse è un po' più importante, nel senso che questa per me è una grande passione e mi ritengo un divulgatore storico, ecco, quindi portare quella che è la storia, la cultura storica, soprattutto legata alla città di Verona, la mia città, e portarla, come dice la parola divulgare, proprio renderla molto più accessibile anche per altre persone. Ecco, questo è un po' il mio lavoro, tra virgolette. Bene. Per cui abbiamo iniziato, già che ci siamo presi 2 rimproveri, caro Michele, vediamo di migliorare la situazione. Iniziamo ad andare nello specifico. Allora, tra le tematiche e quelle particolarmente a lei care, da quanto ho compreso, c'è quella legata soprattutto alla Sindone di Torino, a cui ha dedicato un'intera attività di studio e divulgazione. Ce ne parla? Sì, diciamo che per me è stato proprio il punto di partenza, ecco, è una passione, anche questa legata alla Sindone di Torino, che viene da lontano, nel senso che viene dai banchi della scuola superiore, e in quel tempo era molto difficile avere delle notizie sulla Sindone, perché internet era ancora abbastanza, si faceva fatica ad accederci, e quindi era tutto un lavoro di ricerca su pochi volumi che in quei giorni giravano per le librerie. E oggi è molto più facile, ma mi ha sempre appassionato il tema della Sindone, e non mi chieda che cosa ne penso. Ho fatto più di 55 incontri di divulgazione proprio sul tema del sindonico, ed è stato attraverso la Sindone che ho agganciato anche l'idea, in questo caso una passione importante legata appunto al mondo dei Templari, perché quasi probabilmente qualche aggancio tra la Sindone e i Templari sicuramente c'è stata, almeno a livello diciamo così simbolico.
lei mi ha chiesto di non approfondire, di non chiederle cosa ne pensa, sono un giornalista, per cui in maniera succinta mi dice cosa ne pensa? Sì, beh, ma tra l'altro è una mia personale opinione, ecco. Assolutamente. E sicuramente è un mistero da un punto di vista scientifico, ecco. Questo possiamo dirlo tranquillamente, e quindi c'è bisogno veramente di approcciare questi temi non con una posizione ideologica, ma bisogna affrontare il tema da un punto di vista veramente storico, scientifico, soprattutto legato a quella che è stata la storia della sindone negli anni precedenti e quelli che invece normalmente è l'inizio, che appunto è l'epoca medievale, ecco. Ho capito. Diciamo così, all'immagine puramente religiosa c'è molto di più e c'è molto più da approfondire. Ecco, questo... Assolutamente sì, Ho capito, assolutamente ho capito. Bene, allora andiamo avanti. Prima di entrare proprio nel mondo dei suoi libri, però ci introduca in quello della storia medioevale su Verona, con un brevissimo riassunto su come e quanto sia stata interessata la città scaligera da questo periodo storico tanto particolare, tanto evocativo. Sì, partirei proprio da un evento che sarà quello del prossimo anno, del 2021, che saranno i 700 anni dalla morte di Dante, che a Verona ha trovato ostello, come si dice, per ben 2 volte in 2 periodi diversi, uno piuttosto breve, circa un anno, e un altro invece molto più lungo, che è durato alcuni anni. Perché Dante è finito a Verona nel suo peregrinare, nel suo esilio? Perché qui c'era una realtà legata alla famiglia Della Scala, soprattutto a Cangrande Della Scala, che ne faceva praticamente forse la capitale dell'Alta Italia da un punto di vista proprio di legame con l'imperatore, legame con il mondo ghibellino. Dante addirittura in Cangrande della Scala sembra aver visto colui che poteva in qualche modo risollevare le sorti di tutta l'Italia. Dante aveva visto questa figura, diciamo così, anche mitica, l'aveva vista in Arrigo VII, quindi nell'imperatore, che invece però muore avvelenato a buon convento, forse con una particola avvelenata, e quindi poi, venuto meno la figura dell'imperatore, Dante lo ritrova proprio in Cangrande della Scala. Ecco, quindi una signoria di grande valore dal punto di vista medievale. Però. Allora, caro Gianfranco, facciamo così, facciamo una piccola sosta, e se no Cesira oggi c'ha da fare, quindi intanto dobbiamo calmarla un attimino, e intanto direi che è giunto il momento per un piccolo intermezzo musicale, ok?
Eccoci qua, siamo ritornati nuovamente in studio, ritorniamo a immergerci nella storia. Allora, Italo Martinelli, possiamo secondo me iniziare dalle prime pubblicazioni e iniziamo da quella a firma di Edizioni 03 con cui ha intrapreso il percorso letterario e editoriale molto interessante, tra collane e raccolte varie. Ci parli di Le due corone, anno domini 1149-1168, pubblicato nel 2018, terzo volume su un totale di ben 11. Sì, diciamo che questo è un progetto editoriale che nasce alcuni anni fa e che ha trovato anche nella collaborazione preziosa con le Edizioni 03 la possibilità di realizzarsi, perché è chiaro che per chi non fa parte di un establishment, diciamo così, è molto difficile anche riuscire a editare le proprie opere. E l'idea di fondo è quella di una cronaca medievale che parte dal 1117, che si trovava proprio una cronaca che effettivamente esiste nel monastero di Santissima Trinità qui di Verona, dove questa cronaca parte con questo 3 gennaio 1117 Magnum terremotum fuit, cioè c'è stato un grande terremoto, il famoso terremoto del 1117 che praticamente ha raso il suolo la città di Verona. Teniamo conto che in quell'epoca non esistevano costruzioni di muratura se non soltanto le chiese in pratica, perché poi erano quasi tutte case che non erano costruite in legno. Ecco, partendo quindi di anno in anno, il progetto editoriale prevede questo, partendo di anno in anno continuare la cronaca. Ovviamente è un progetto ambizioso perché ci sono tanti personaggi che a un certo punto entrano all'interno del racconto, poi spariscono per magari ritornare dopo alcuni anni, e quindi tenere tutti legati questi fili in certo qual modo è una cosa direi abbastanza impegnativa. È un romanzo storico, quindi dove esiste il documento storico viene riportato ovviamente, e dove invece non esiste si utilizza, diciamo così, l'inventiva dell'autore, ma in un ambito di verosimiglianza, cioè non è un fantasy, ecco, quindi Certo. è necessario che la storia che viene comunque raccontata e inventata abbia delle attinenze importanti da un punto di vista documentale e storico. Veridicità, esatto. Capisco. Però adesso mi sorge un attimo una curiosità, poi dopo ritorniamo sui libri. È un lungo percorso, sono 11 percorsi editoriali, siamo al terzo, e i primi 2 li ha fatti con un altro editore. Così, per curiosità, visto che Edizioni 03 ci ospita, è giusto chiederle come mai ha scelto poi il percorso con Edizioni 03? Sicuramente perché la tipologia di attività di Edizione 03 è molto più snella, è molto più veloce, lascia molto più libero anche da un punto di vista anche commerciale l'autore, perché non ha necessità di fare magazzino, come si suol dire. Io faccio l'imprenditore, so che la morte delle imprese sono i magazzini che rimangono fermi, qui invece si stampa il numero di volumi che sono necessari, diciamo così, da un punto di vista, e poi il fatto di essere collegato, di essere profondamente collegato con l'ambiente internet, ecco, quindi anche con la vendita online, ecco. Questo sicuramente. Poi dopo lo approfondiamo il tema comunque con Edizioni 03. Procediamo, andiamo avanti. Maggio del 2019 viene pubblicato il primo volume dei racconti della Pieve di San Lorenzo, dal titolo Le pietre del bosco silenzioso. Ce ne parli? E in realtà sono lo stesso progetto editoriale di cui dicevo in precedenza, perché mentre i racconti di Madonna Verona sono legati a quell'epoca storica del Medioevo veronese, però cittadino, quelli della Pieve di San Lorenzo invece difatti partono praticamente con gli stessi anni, 1119 inizia la Pieve di San Lorenzo, parla invece del Medioevo legato alla campagna. Non sono situazioni uguali, perché diciamo così, l'evangelizzazione delle campagne avviene molto dopo rispetto alle città, tanto è vero che sono necessarie proprio queste pievi. Ecco, sono
storie straordinarie legate proprio a una situazione molto più vicina alla natura. Ecco, pensiamo, la Pieve di San Lorenzo per esempio si trova all'interno di una grande boscaglia, pensiamo a queste popolazioni che si ritrovano ad avere una piccola chiesetta attorno al quale tutto si unisce, però attenzione, non c'è l'illuminazione elettrica ovviamente, sono boschi profondi, sono boschi molte volte paludosi per esempio, e quindi tutta una situazione legata proprio che in questo modo agevola anche il narratore sicuramente. Chiaro. Ma Michele, mi scusi Michele, io a volte dimentico la data di nascita mia. Qui parliamo di una persona innamorata della storia, e la storia è soprattutto ricordi, memorie e date. Ma ti rendi conto? Sì? Perché è una persona che legge. Anch'io leggo, ma dimentico facilmente le cose. Invece lui no, lui invece cosa fa secondo me? Lui legge e le scrive le cose, per quello che dà la possibilità a noi che non abbiamo poca memoria di poter leggere queste cose qui e quindi studiarcele anche, capire un po' quello che è stata la storia di Verona. Sì, si dice che, e hanno ragione i ragazzi quando studiano storia, che è fatta solo di date, e che le date sono un po' la morte della storia, ma in realtà serve avere una collocazione temporale molto importante da questo punto di vista, senza però pensare, perché una volta non pensavano come eravamo noi che la data, il giorno preciso, lo smartphone, non era così, era tutto un vivere in una maniera molto più serena anche da questo punto di vista, pur tra difficoltà straordinarie. Un templare con uno smartphone però lo vedrei in un fantasy. Andiamo avanti. Giugno del 2019. L'hanno già fatto, l'hanno già credo fatto. Anch'io. Ok. Giugno del 2019 è la data di pubblicazione del libro La notte della luna chiara, primo volume della collana I racconti di Madonna Verona. Sì, qui rientriamo in ambito cittadino, rientriamo sempre con la stessa metodologia del racconto, e siamo in un momento cruciale per la vita della città di Verona medievale, perché siamo usciti praticamente da quella che era l'epoca del grande scontro con il Sacro Romano Impero, quindi con l'imperatore, e Verona cerca la battaglia di Legnano, il Carroccio, queste cose insomma che conosciamo, Federico Barbarossa è a Verona nel 1185, e quindi è un nuovo rapporto che si viene a creare da un punto di vista soprattutto politico. Io però privilegio gli aspetti diciamo così legati più alla vita quotidiana da parte della popolazione del tempo e di com'era la città in quel periodo, ecco. Questo per me è una cosa molto importante. È fondamentale, capisco. Da quello che leggo siamo in un periodo editoriale per lei molto fervido, fiorente, perché dopo un mese, luglio 2019, è il turno del secondo volume della cultura dedicata a Madonna Verona, dal titolo La fiera di San Barnaba. Sì, ripeto, il progetto editoriale viene da molto lontano, per cui il materiale era già pronto, era già stato preparato, come diceva anche lei prima, anche con altre case editrici, e quindi questa è una edizione che in qualche modo riprende quello che era l'impianto, anzi prosegue quello che era l'impianto originario. Però sicuramente è anche una maniera per dare una veste anche tipografica diversa, che agevoli anche la lettura perché sono volumi, capisco che anche impegnativi, che devono piacere. Poi dopo, se uno ha letto I pilastri della terra di Ken Follett o il nome della rosa di Eco, magari non voglio assolutamente avvicinarmi a questi mostri sacri, però è quello diciamo il mood narrativo, esatto. Però maggio 2019, giugno 2019, luglio, e poi si ferma fino a novembre, per cui si è preso un po' di vacanze ferie, al mare. un po' di ferie per poter nel novembre 2019, come dicevo, distribuire sempre a nome di Edizioni 03 un libro molto simpatico e curioso fin dal titolo, e qui ci rivolgiamo soprattutto a loro, Veronesi tutti matti. Sì, qui non è un romanzo storico, è un saggio divulgativo, e dove però la parte del leone la fa proprio gli aspetti legati molto più al simbolismo, ecco. Perché qui vengono trattati
prendendo spunto dalla nota filastrocca che i veronesi sono tutti matti, i veneziani sono gran signori, i padovani gran dottori, così via. Attenzione perché ci sono tutte le 7 province, spesso mancano i vicentini, ma i ragazzi. Beh, quelli ovviamente, partiamo proprio da lì. Ecco, è proprio un legarsi a quella che è la vicenda storica della città di Verona e del suo territorio, ovviamente, e di capire quelle che sono le peculiarità non tanto del veronese, perché il titolo è un po' così, è fatto un po' apposta, un po' provocatorio, certo. ma capire quanto ancora nella nostra società ci siano gli echi della vicenda storica tradizionale della città di Verona. Bello il fatto comunque che poi il volume, spero che venga sia incuriosito il lettore da acquistarlo, perché è composto da immagini, da fotografie e da commenti, per cui sì. È una cosa molto Difatti è molto ogni contropagina, diciamo così, porta a una fotografia di un grandissimo amico che qui ho l'occasione di ringraziare, che è Dino Gamba, sì. il quale ha da diverso tempo, soprattutto sulle pagine Facebook, ha portato un'idea geniale, che è quella di fare delle fotografie, tra l'altro bellissime, della città di Verona, con delle didascalie che sono veramente curiose e che forse rendono l'idea di quanto il veronese sia davvero matto. Vedo qui nell'incipit che c'è quella filastrocca, se la ricorda a memoria? No. Allora me la legga da qui, che mi piace che venga a coronamento di questo libro, che è particolare. Dica. Veneziani gran signori, padovani gran dottori, visentini magnagati, veronesi tutti mati, udinesi castellani coi cognomi de Furlani, trevisani pane e tripe, rovigoti, baco e pipe, i cremaschi fa coglioni, i bresan i tai e cantoni, viene ancora de pitristi, bergamaschi, brusa cristi, e belù, pora belù, te sei proprio de nessun. Grande. Musica. More music, Rete 2000. Changing the minds, pretenders, while I'm chasing the
Rete 2000, la radio. Eccoci qua. Allora, lei prima già l'ha anticipata questa domanda, però adesso la approfondiamo. Come si sa ormai è rimarcato da tutti, e il più non posso perché è un evento importantissimo. Il prossimo anno ricorre l'anniversario della morte di Dante, i 700 anni dalla sua morte. Inoltre, proprio nella prima puntata della nostra nuova trasmissione culturale abbiamo ospitato Renato Castellazzi, un grande studioso ed innamorato del somma poeta, per il quale ha pubblicato la Divina Commedia al Filò, una traduzione in veronese dell'opera massima di Dante. E lei, con Gli occhi di Bailardino, è un'opera inedita che sarà prossimamente pubblicata, sempre per Edizioni 03, racconta di questo personaggio veronese, amico di Dante e can grande della Scala. Giusto, vero? Sì. Un'anticipazione, dai. Sì, Bailardino Nogarola è uno di quei personaggi che nella storia della città medievale di Verona è praticamente sconosciuto. La sua famiglia è molto conosciuta perché, per esempio, il loro palazzo dove abitavano, proprio di fronte alle Arche Scaligere e ai palazzi quindi dei signori veronesi, attualmente si chiama appunto Palazzo Nogarola, attualmente è citato come Casa di Romeo. Per cui non ne avevamo abbastanza solo della casa di Giulietta e della tomba di Giulietta falsa, ci siamo inventati anche la casa di Romeo falsa da questo punto di vista. Ecco, la famiglia di Nogarola invece era una famiglia molto importante a Verona e basta dire che, per esempio, la famosa Nogarola e Rocca, l'uscita sull'autostrada, deriva proprio dal fatto che questa famiglia aveva un castello che si trovava in questa zona, pur essendo una famiglia cittadina. Ed appunto attraverso gli occhi di questo Bailardino, di questo personaggio di cui però c'è una documentazione storica anche abbastanza approfondita, che ho cercato di ricostruire quello che era invece l'ambiente storico vero e proprio, perché Bailardino Nogarola praticamente tiene innanzitutto un personaggio che vive parecchi anni, soprattutto per quel tempo, circa una settantina d'anni, anni cruciali tra l'altro proprio di quell'epoca, e diventa il confidente e l'amico di Can Grande della Scala, per cui svolge diverse funzioni, e tra l'altro è colui che riporta il corpo di Can Grande della Scala, morto nel 1329, il 22 luglio, tanto per essere precisi con le date. 22 luglio, 22 luglio 1329, perché viene avvelenato anche lui probabilmente a Treviso, e sarà proprio Bailardino Nogarola che con la sua famiglia proseguirà, diciamo così, proprio questo rapporto molto stretto con i della Scala. Ecco, ovviamente Bailardino è Can Grande ha conosciuto Giotto, Can Grande ha conosciuto ovviamente Dante, quindi attraverso questo collegamento tra un personaggio non famoso da un punto di vista storico che si ricostruisce anche, è più facile anche ricostruire proprio l'ambiente, certo, perché poi la divulgazione storica credo che abbia proprio questa funzione, quella di ricostruire l'ambiente, ecco, dell'epoca. Lei non va mai in panico quando sta raccontando qualcosa e dimentica per un attimo una data? No, cioè... No. La differenza tra noi e lui, vedi Michele? No, io invece volevo fare una domanda, proprio Sì. è una curiosità, visto che abbiamo la possibilità di avere questo storico, tra virgolette, facciamo il termine, Sì. va bene. Can Grande della Scala era un templare o no? Sveliamo un po' questo mistero. Ma questa è una bellissima domanda, e tra l'altro mi dà anche la possibilità, così è una bellissima domanda a cui non si può dare una risposta sicuramente certa. E sicuramente Dante ha avuto dei collegamenti molto vicini ai Templari, con i Templari, ma non tanto da un punto di vista di una vita templare, dal punto di vista più che altro filosofico, dal punto di vista intellettuale, perché le conoscenze che i Templari avevano acquisito, soprattutto nei lunghissimi anni in cui erano rimasti in Terra Santa, quindi a contatto con la cultura araba,
con la cultura ebraica, aveva fatto sì che anche per esempio nella Divina Commedia i rimandi alla cultura araba sono molto stringenti, così altrettanto la cultura ebraica, fatta di Kabbalah, fatta di grande attenzione all'astronomia, perché Can Grande per esempio, tutti questi grandi uomini, da Zelino da Romano, Can Grande, l'imperatore stesso, non svolgevano un'attività importante se non prima si rivolgevano agli astrologi, che non era tanto un sapere cosa succederà domani, ma sapere se questa cosa, per esempio, inizia una battaglia, inizia una guerra, se questa cosa andrà a buon fine, che poi non era nient'altro che un grandissimo portato di quella che è la grande superstizione dei romani. Oggi è venerdì 13. Ma nel suo libro queste cose che ci sta raccontando vengono poi sviscerate, oppure ci fermiamo solo a quelli che sono il reperto storico, diciamo, la storia verosimile, o ci sono delle sue interpretazioni come quello che ci sta dicendo in questo momento? No, assolutamente vengono sviscerate. A me questo interessa. È la stessa... Quindi sveliamo un po' Certo. il libro, altrimenti è come dire, un dizionario di storia. Un dizionario di storia, esatto. Ecco, quindi... per esempio con Gli occhi di Bernardino io ho riportato delle fotografie, nel libro sono riportate delle fotografie di cose che effettivamente Bernardino in quell'epoca lui vedeva. Per cui sono andato a San Zeno, all'abbazia di San Zeno, e quelle stesse cose che vediamo noi, tutte le rappresentazioni, i grifoni piuttosto che i leoni che tengono il protiro di Nicolaus, quelle che vediamo noi adesso vedeva anche lui. Ha visto Dante, ha visto Ezelino da Romano, ha visto Federico II. E si dice, no, la storia poi alla fine sono corsi e ricorsi storici. Oggi noi ci leghiamo all'oroscopo e invece Can Grande si legava alle stelle. Bene. È una cosa, una mia curiosità. Ha sottolineato 2 volte che era una domanda molto interessante e bella. Io faccio domande brutte allora. Assolutamente no. Va bene, andiamo avanti. Lo staff non essere geloso. No, mi domandavo se fossi anche io interessante. Allora, lo staff di Edizioni 03 mi segnala che ci sono moltissimi altri testi pronti a diventare dei libri da leggere, come per esempio una guida su Verona romana e tante altre tematiche in calendario di pubblicazione. Ci fornisce un po' di dettagli sul programma editoriale immediato e anche futuro di Italo Martinelli? Sì, sicuramente voglio proseguire, anche perché sono pronti da stampare i nuovi volumi delle 2 collane, quindi della Madonna Verona e anche della Pieve di San Lorenzo. Però ci tengo molto anche a questo nuovo progetto editoriale, che è quello di questa Verona guida. Non è una guida turistica, anzi proprio nel titolo c'è scritto guida tematica alla Verona romana. Perché è un itinerario in quello che è sono i monumenti della città di Verona romana, però tutti preceduti da dei temi, perché fondamentalmente noi ci approcciamo alla storia romana della città, senza però sapere qual è il background, cioè perché siamo arrivati lì. Faccio un esempio: Verona per esempio per i romani era chiamata Altera Roma, cioè non la piccola Roma, l'altra Roma, nel senso che qui vedevano un po' riproposto il modello iniziale arcaico della Verona, della Roma tradizionale. In questi giorni qualcuno sta guardando Romulus in televisione e lì c'è proprio l'idea di come andava fondata una città romana e da dove proviene questa grande civiltà che poi è diventata la civiltà europea fondamentalmente. Siamo tutti figli di romani, no? Siamo tutti figli di romani. L'ho detta così, della Roma antica. Esatto. Roma antica. Diciamo dei laziali, ecco. Dei laziali, dei latini. Scusi, erroraccio. Sì, andiamo. Ecco, vedi, anche lo storico fa gli erroracci, mette il calcio nella storia laziale e latini. Abbiamo Vadim, che è l'assistente agli artisti di Edizioni 03, che mi piace chiedergli, ma qui parliamo di una persona che
non so quando dorme, pubblica di continuo e comunque dà uno scenario, un volto molto culturale a Edizioni 03, perché poi si entra nella storia, una storia, come ha detto Michele, come ha sottolineato, non solo evocatrice, cioè non è solo cronistoria, ma è proprio l'esame, la valutazione di quello che è accaduto e di quello che siamo oggi noi. Ma Edizioni 03 credo che sia molto entusiasta di seguire i progetti editoriali di Martinelli, giusto Vadim? Intanto buongiorno a tutti. Ecco. Oh sì, noi siamo molto ma molto ma molto felici di seguirli, anche perché prima di tutto quando li leggiamo siamo i primi che impariamo tantissimo, ok? Abbiamo fatto diverse revisioni, alcune le hanno fatto i miei colleghi, ma ogni volta che ci confrontiamo, ogni volta che ne parliamo, passiamo metà tempo su dizionario, sulla Treccani, a guardare cosa vuol dire quella parola, ma termini tecnici della cultura che noi non Certo, abbiamo più, certo. era cultura medievale, vecchia, quindi ogni volta è un guardare cosa significa e poi la reazione è sempre wow, questo non lo sapevo, oppure wow, questo non avrei mai imparato se non avessi letto questo libro qua. Per cui Quindi è- sicuramente possiamo garantire che solo leggendo questi libri si scopriranno un sacco di cose nuove e Martin- poi sono anche divertenti e belli. Martinelli arricchisce in tutti i sensi. Oh sì. Però la domanda allora io Grazie. che gli chiedo è scontata. Allora, dove trova il tempo per leggere, studiare, approfondire, ricercare, alla fine anche scrivere libri? Cioè, su 24 ore, togliamoci un po' di ore per dormire. Sì, questa è una domanda che mi fanno tutti, io do sempre una risposta che è talmente banale che quasi mi vergogno di dirla. E non è una questione di tempo, non è una questione di tempo, anche perché ci tengo a dire che io seguo 5-6 aziende e una famiglia di 4 persone, per cui tanti interessi, ma non trovo un momento, se le dico che cosa sto facendo in questo momento, quasi quasi non mi crede nel tempo libero, ovviamente. Perché c'è anche il tempo libero. Sì, Ah. in questo momento sto facendo dei presepi. Beh, giusto perché... Giusto, per non farci mancare niente. Sto diciamo, facendo dei presepi È l'arte e non vedo presepiale. l'ora di arrivare a casa a sera per poter proseguire. Quindi la stessa cosa anche per quanto riguarda. Sì, non frequento due tipi di poltrone, quella davanti alla televisione e quella del bar, questo è sicuro. Beh, Adesso non si può più neanche neanche andare. poterlo fare più. Eh. L'arte presepiale a me mi appartiene perché nelle mie origini c'è Napoli, per cui credo Poi che là. sia la culla. E sottolineo comunque, io sono molto, spero di essere scherzoso e divertente, perché la cultura non deve essere un peso, ma deve essere una cosa bella. Dopo a domande brutte, ha detto che la mia domanda è banale, sono già 2, vediamo se arriviamo a 3 rimproveri entro la fine della Mi scusi, trasmissione. lo Ma faccio. no, io sono divertente, dai, spero di esserlo. Certo. Andiamo avanti. Allora, per cui, vede, io credo che sia fondamentale sottolineare questo. Quando c'è passione non c'è fatica, non c'è tempo Esatto. che non possa essere dedicato, è tenuto in considerazione, perché poi alla fine quello che scrive, io credo che ancora più che per lei, è per chi leggerà, per lasciare qualcosa di tangibile su quella che è la storia di tutti quanti noi e che ci appartiene. Verona, lei mi ha parlato di luoghi oggetto di fantasia che comunque hanno contribuito al turismo, una Assolutamente, città fondamentale. sì. Adesso che non fosse morto né Romeo né Giulietta né tutti i parenti suoi, va bene, ma comunque sia, il mondo è concentrata su Verona come la città dell'amore. Sì. Per cui sono dei segnali evidenti di quanto è importante, vede, anche la narrativa, anche la letteratura storica o di fantasia, che comunque permette l'evoluzione dei popoli. Prego. Guardi, vorrei addirittura fare un passaggio ulteriore, nel senso di dire che questa potrebbe essere la vera risorsa anche delle nostre città, ma anche in questo momento così difficile, quando non ci sarà più questo turismo importante che abbiamo avuto in questi anni, si dovrà tornare a un turismo di relazione, un turismo culturale che in qualche modo faccia riscoprire le anime profonde della città e dei territori. Per cui una delle mie idee è che proprio attraverso questa divulgazione così capillare di quella che è la storia di Verona nelle sue diverse epoche, ci sia anche uno strumento per poter avere una maggiore valorizzazione anche del turismo all'interno della città. Ecco, Verona, io sono innamorato della città di Verona, della storia della città di Verona, perché come già diceva Jan Raskin, ad ogni passo c'è qualcosa, però bisogna conoscerlo,
per cui se lei basta muoversi da Castelvecchio verso Portoni Borsari, guardando a destra e sinistra ci sono tutte le epoche storiche della città di Verona, c'è l'epoca romana, c'è l'epoca medievale, ci sono gli scavi archeologici, ci sono i grandi palazzi di epoca veneziana, cioè Verona veramente è una città straordinaria da questo punto di vista, è un libro aperto che più la si conosce, più la si ama, veramente. Non ricordo dove ho letto, ma si rimarcava questo concetto. Camminando per le strade di Verona Sì, puoi studiare la storia, sì, perché ci sono dei passaggi fondamentali proprio È che vero. indicano la storia della civiltà. certo. Una domanda così fuori tema. L'Arena di Verona, ci sa dire perché venne costruita proprio lì? Perché... Questo, È una domanda- questa questa è non una è bella- una domanda banale. dopo Questa, questa è una Una domanda. volta è centrato, Questa è una domanda veramente interessante perché proprio vedevo in questi giorni anche le altre città gemellate con Verona, che sono Nîmes, Arles per esempio, hanno entrambe degli anfiteatri e l'anfiteatro era sempre costruito al di fuori delle mura repubblicane, quindi delle mura di fondazione della città delle città romane. Perché? Perché erano luoghi dedicati a degli spettacoli legati al sangue che avrebbero reso impuro la città all'interno delle mura. Sarebbe un discorso molto lungo da fare, questo è davvero molto interessante. I romani distinguevano due città nelle fondazioni, da una parte la cosiddetta parte mundus, del pulito, del bello, diciamo ancora oggi noi, una cosa è monda quando è Certo, pulita e è quando è bella. bella, e una parte che invece era di necropolis, era di città dei morti, che dovevano rimanere assolutamente al di fuori dalle mura della città. Ecco perché per esempio il teatro romano invece si trova all'interno, perché c'erano spettacoli che sicuramente non avevano queste caratteristiche, e tutti i grandi anfiteatri invece sono fuori dalle mura, di poco in asse con la città, con il reticolo viario, ma sempre fuori. Sono periferiche. Dovevano rimanere fuori, assolutamente, ma per un motivo ideologico. Ho capito. Hai capito quante bello. cose si imparano? Sì, anche perché così. tu vai lì Insomma, all'arena, bello. poi c'è sì, l'arena, l'anfiteatro. bello, facciamo le foto, C'è una così, storia però dietro. effettivamente queste cose Ma- qua nessuno se le è mai chieste. Sono convinto di questo, ma anche il fatto del reticolo viario fatto in maniera ortogonale, della posizione messa per esempio dell'Arco dei Gavi che si ritrovava all'interno della via sopra proprio a cavallo della via Postumia, non dove lo troviamo adesso vicino al Castelvecchio, ha tutto da indicare. Pensate che quando ha fatto gli scavi per i mondiali del 90, nella zona di Porta Paglia sono venute in luce, solo dove c'è il sottopasso, più di 900 tombe di epoca romana. Si trattava di una necropoli estesissima, enorme. Così pure vi era una necropoli enorme dove si trova attualmente la Basilica di San Zeno. Poi c'è l'idea cristiana che in qualche modo cambia l'idea della morte, che non è più un rimanere per sempre negli inferi, diciamo così, nella parte in questa nuova situazione, ma è un coemiterio, non è più la necropoli. Il cimitero è il luogo del riposo, ma in attesa di qualcosa che deve È avvenire. un transitorio, un momentaneo. Ok, facciamo un break musicale e dopo saremo ancora qui con Rete 2000 con autori ed editori. La radio, compagna di sempre. È lei che mi accende, è lei che mi prende, in ogni momento del giorno, di notte c'è lei. I love my radio, amo la radio. Con la radio non sei mai solo. Rete 2000, la radio. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of my life. My life. Oh yeah. The rhythm of my life. Life, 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 life. You could put some joy on my face. Oh, sunshine in an empty place.
This is the rhythm of the night. Rete 2000, the hot one. Come on, Parliament Funky Dudley. Caro Gianfranco, oggi è fine settimana, quindi è giusto, abbiamo alzato il tenore musicale proprio perché sì, ovviamente, però il tenore lo dobbiamo alzare senza musica parlando, anche perché quello che ci sta raccontando il nostro autore, il nostro scrittore questa mattina, sono cose veramente molto molto interessanti che la gente dovrebbe farsi delle domande, proprio come ha detto Vadim, e dire però ci sono anche queste cose qui, quindi è interessante scoprire una parte un po' diversa di quello che è il solito libro classico che uno può leggere e farsi delle nozioni, giusto? Sì, tutti i libri sono importanti. Certo, Tutti i libri sono importanti indubbiamente. adesso, e sicuramente è il taglio che si può dare, e anche in questo caso non sono io il primo, perché tantissimi autori di grandissima fama danno sempre, per esempio Franco Cardini, un grandissimo divulgatore storico, da cui si attinge sempre a piene mani, ce ne sono veramente tanti, soprattutto nella cultura anche storica francese. È questo forse che dà un po' di gusto maggiormente alla lettura di un libro, ecco, storico. Poi Andrebbe, lo abbiamo detto prima mentre che c'era l'intermezzo musicale, andrebbe valorizzata di più la geografia nazionale, perché noi siamo ignoranti di certi luoghi e di certi grandi privilegi, grandi tesori che abbiamo in Italia, dei borghi che sono spettacolari e noi neppure ce ne accorgiamo. Adesso li rimpiangiamo perché ci stanno restringendo nuovamente sempre di più, ma davvero l'Italia è bella. E al pari è la storia andrebbe qualificata di più, lo dicevamo prima, purtroppo la storia è vissuta solo in una fascia media dell'età di un uomo. Quando andiamo a scuola le date ci pesano e ci indirizzano verso gli impreparati, i 2 e i 3. Quando siamo troppo anziani non ricordiamo più il nostro nome, figuriamoci se ricordiamo le date, e questa fase dai 30 ai 60, ai 70 anni bisognerebbe invece insistere di più, perché poi nella storia ci siamo noi. È vero questo, e nella mia attività di divulgatore, perché io non scrivo solo libri ma conduco tanti gruppi, conducevo, ma torneremo a farlo sicuramente, per la città, lungo le vie della città di Verona, e trovo proprio in questa fascia d'età una grande fame, ma veramente una grande fame di conoscere la storia della propria città, di conoscere la propria città. E faccio un esempio, tutti abbiamo presente Porta Palio. Sì, certo. Palio. Per i veronesi si chiamava la porta stupa, perché era sempre chiusa, perché ormai si era spostato l'asse di entrata in città verso la porta nuova, anche se è di epoca medievale, anche se è antichissima, e sulla porta stupa perché ci passava solo la corsa del Palio, che Dante vede tra l'altro, anche che cita, e se voi guardate sopra adesso, quando siete fermi al semaforo per uscire dalla città, guardate sul frontone, diciamo, che avete di fronte a voi, e voi troverete sempre dei triglifi, troverete una serie di elementi architettonici classici, ma in mezzo, guardate bene, troverete un'oca che non c'entra assolutamente niente, e un qualcosa che somiglia a un airone o una cicogna. Non mi chieda cosa vuol dire, perché sennò... È impreparato. No, lo so, io lo so bene. Lui lo sa, non ce lo vuole dire. Bisogna comprare il libro allora. Bisogna comprare il libro, esatto. giustamente. Michele ospita Martinelli in un'altra trasmissione. Esatto, e vi svelerò il segreto solo dell'oca. Ok? Siamo, come corre il tempo, siamo quasi alla fine, acceleriamo un po' e torniamo sul nostro sponsor, su chi ci permette questo spazio, questa finestra culturale. Il suo rapporto con Edizioni 03 è soddisfacente, lo ritiene valido il progetto editoriale che loro propongono, consigli da dare, ecco, ci parli un po' di quello che è il suo matrimonio con Edizioni 03, visto che è così proficuo. Il matrimonio sì, è proficuo. Io ringrazio sempre, adesso ho conosciuto Vadim, ma conosco molto bene anche Giovanni,
È stato, ripeto, è la modernità del sistema che è vincente da questo punto di vista, e tra l'altro lo stiamo ulteriormente approfondendo questa modernità, perché per esempio nella guida tematica su Verona Romana avremo all'interno della guida cartacea, perché io credo che sia bello avere in mano sempre un libro da sfogliare, troveremo dei QR code che rimanderanno invece a dei siti internet, rimanderanno a delle pagine internet dove sarà continuamente approfondito il tema, verranno messi dei video, verranno Interattivo, diventa esatto, interattivo. dei podcast, Bello, bello, anche perché si vuole avere un rapporto con chi viene a fare la visita, e di creare una piccola community. Sarà una pagina Facebook, esiste già tra l'altro, dove chi ha vissuto l'esperienza della visita di Verona Romana, poi magari puoi mettere le proprie foto, addirittura si pensava che si potesse fare un proprio diario di viaggio con le foto che ho scattato, e quindi è veramente un modo per essere veramente, come dire, un turismo di relazione. Basta parlare di turismo, perché altrimenti qui abbiamo dei grossi problemi. E invece sarà proprio un turismo di un viaggiatore curioso, ecco. Bello, per cui diventa non più un libro ma qualcosa di aggregativo, molto Assolutamente bello, sì. Per cui consiglierebbe anche ai nuovi autori, o comunque a chi ha il famoso sogno nel cassetto, di provare a conoscere di più Edizioni 03. Sì, assolutamente sì. Io mi sono anche schiacciato le dita tante volte nel cassetto a tirar fuori i miei sogni. Con Edizioni 03 assolutamente no. Bene, bella questa cosa qua. Bene, allora Italo, siamo quasi in conclusione, però ancora dobbiamo affrontare il tema che secondo me incuriosisce tutti, la storia dei Templari. Ma allora, in una rapida cronistoria, evocazione o quanto altro, il Sacro Graal, potremmo parlare di tantissime cose, ma chi sono e se e quanto hanno inciso su Verona? Il mio primo libro era intitolato L'Ordine del Quinto Evangelo, perché così erano chiamati i Templari proprio. Intanto se uno chiedeva chi è il Templare, a quell'epoca non sapeva neanche chi fossero, perché si chiamavano Pauperes, i poveri cavalieri di Cristo. Quindi Templare è una cosa che fa parte di fine Ottocento, diciamo, di quello che è stato questo ritorno del templarismo in una maniera romantica. Erano dei veri uomini del Medioevo, cioè dei veri uomini del loro tempo, nel senso che non avevano mezze misure, e il bianco era il bianco, il rosso era il rosso, ed erano soprattutto nati ed erano in funzione di quello che dovevano fare in Terra Santa, perché erano nati come gli ospitalieri di San Giovanni, erano nati per difendere i pellegrini che sbarcavano sulle coste, che raggiungevano la città santa e i luoghi santi, attaccati spesso per esempio dagli assassini, i cosiddetti, coloro che fumavano già a quel tempo l'hashish, e quindi in qualche modo erano da difendere questi pellegrini. Venuta meno questa funzione, l'ordine è collassato. Nel frattempo era diventato talmente potente da un punto di vista economico che gli occhi del re di Francia, Filippo il Bello, si erano proprio, anche perché aveva davanti il tesoro, ce l'aveva proprio davanti il tesoro dei Templari alle Tuileries, e quindi erano diventati troppo potenti per una funzione che ormai non poteva più essere svolta, perché con la caduta di Acri praticamente era stata abbandonata la Terra Santa. E quindi nella loro distruzione, per esempio a Verona, erano presenti a San Vitale, nella chiesa di San Vitale, e i giovanniti invece erano presenti nella chiesa del Santo Sepolcro, che è l'attuale Santa Toscana, quando nel 1314, scusa, tornano le date, viene soppresso l'ordine templare, e tutto passa ai giovanniti, quindi tutto quello che era anche c'era di templare a Verona passa tutto all'ordine dei giovanniti, i quali continuano la loro storia perché vanno a finire nei Cavalieri di Malta, quindi nell'ordine dei Cavalieri di Malta, che ancora oggi esiste. Ecco, proprio da questa chiusura, da questa distruzione dell'ordine nasce tutto il templarismo, che è tutta invece un'altra cosa. Poi dopo a Verona sembra che ci sia addirittura il sepolcro a San Fermo di questo gran maestro templare,
questo Arnoldo di Torrerossa, che era uno spagnolo che era qui in giro a cercare, diciamo così, assieme ai giovanili, a cercare sponsor per rifare una nuova crociata, altra parola che non si dovrebbe usare perché i medievali non sapevano che cosa fosse una crociata, la chiamavano in un altro modo perché non avevano questa idea. Ecco, quindi la storia bisogna veramente fare molta attenzione a maneggiarla. Maneggiare I con termini, cura maneggiare e con soprattutto cura. a conoscere bene. Ma lei, tra tutti questi cenni, queste date, è mai andato alla ricerca del tesoro dei Templari, visto che ha fatto tanta letteratura questa favola, questa realtà? Adesso non Allora, lo so. sulla Sindone, l'uomo della Sindone non ha, nell'immagine dell'uomo della Sindone, non c'è il pollice, manca il pollice. Perché? Perché essendo stato piantato al chiodo non nel palmo della mano ma nel polso, si lede un particolare nervo che fa chiudere, e difatti l'uomo della Sindone che nella sua immagine non ha i pollici. Qui a Verona, se voi guardate un po' con attenzione, per esempio fuori a San Fermo, quindi non c'è neanche bisogno di entrare, è rappresentato proprio questo Cristo che esce dal sepolcro e ha solo 4 dita. Chi lo sa? Può essere una combinazione fortuita, perché sarebbe da approfondire questo che lei chiama uomo e che io chiamo Gesù, ma abbiamo bisogno di più tempo, per cui, e soprattutto abbiamo culture forse diverse. Andiamo avanti, andiamo a conclusione, e parlando del Cenacolo Veronese, per il quale lei ha creato e condotto più di 30 inediti itinerari culturali, abbracciando ogni aspetto della millenaria città scaligera. Un sunto di questo progetto ce lo dà? È quello che dicevo prima, c'è grande fame, soprattutto in una fascia di età che è quella che citava lei prima, una grande fame di conoscere la propria città, di conoscere la storia della propria città, la straordinaria storia della città, ma per fare questo non ci si può fermare a leggere i libri, bisogna mettersi le scarpe da ginnastica o da trekking e cominciare a camminare. La storia, toccarla con mano e comunque viverla, come dicevamo prima, no? Ogni Sì, vicolo ha un po' di storia. Pensi solo al termine, certe, se posso, in città ci sono dei nomi delle strade che non c'entrano assolutamente nulla perché erano scritti in dialetto, sono diventati francesizzati o italianizzati. Li faccio per esempio il famoso Via Salici, che sono erano i Selesi per noi, cioè il selciato, quelli selesini, quello che copriva. È diventato l'albero invece. È diventato un albero, assolutamente. Poi ovviamente la storia. Ma hanno sbagliato anche gli austriaci perché hanno chiamato la carega, per noi è la carega, la sedia in veronese è la carega, per i milanesi, gli austro-ungarici è la cadrega. Oggi il quartiere si chiama quartiere Cadrega perché il funzionario era austriaco, un milanese austriaco. Vedi Michele? Che danni che fanno i milanesi a volte, visto? Non mi pronuncio. Bene, adesso io voglio sapere di Italo Martinelli nel privato, chi è come uomo, come tra i suoi impegni lavorativi, un po' di passione, perché ovviamente ho capito che a livello storico c'è tanto da apprendere e da imparare. Ripeto, io lavoro nel campo dell'abbigliamento femminile e poi seguo anche delle società nel campo immobiliare e da un paio d'anni ho anche fondato una società che vuole valorizzare il territorio, valorizzare la città di Verona da un punto di vista storico, da un punto di vista culturale e da un punto di vista turistico, anche se non voglio usare questa parola che in questo momento non va usata. Io penso sempre a dei viaggiatori curiosi che vogliono fare esperienze in un territorio che è straordinario, non solo quello cittadino, ma quello di tutta la nostra, di tutto il lago di Garda, la Lessinia, cioè, tutto ciò che ci circonda. Sì. Un sogno, un desiderio di Italo Martinelli che si può raccontare? Sì, vincere la Champions League. La gioca da solo? No, con la Juventus. Ecco, questa... ecco, so che... Purtroppo... Non ci pronunciamo. Mi pronuncio perché le ho già detto prima da dove arrivo, per cui non posso essere d'accordo. Prossimi impegni culturali, rapidamente, siamo alla fine. Proprio a Verona il prossimo anno lanceremo un progetto di turismo culturale che durerà tutto l'anno. E saranno 12 weekend a partire da venerdì, sabato e domenica di ogni mese legati a Dante. Quindi questo sarà non solo pubblicazione dei volumi, sarà presentazione di incontri, itinerari appositi che stiamo realizzando e vogliamo mettere assieme anche l'enogastronomia,
vogliamo mettere assieme i negozi del centro, Certo, cioè creare, coinvolgere tutti. Non è coinvolgere capitato in un luogo meglio, appunto è Rete 2000 che appunto divulga sempre questa finestra sul mondo, soprattutto quelle che sono le eccellenze del territorio veronese, quindi avremo modo di sviluppare questo discorso Ben nel momento volentieri, opportuno. Va ben volentieri. seguitelo perché secondo me c'è tanto da imparare. Chiudiamo con il suo saluto ai radioascoltatori, invitandoli ad appassionarsi di più alla storia e in particolare quella medioevale dei simbolismi da cui ci ha regalato una bellissima trasmissione oggi. Grazie, Prego, Italo. grazie, davvero, ma l'invito è proprio quello di riappropriarsi della propria specificità, della propria cultura, che in questo modo rende le cose veramente molto più semplici e magari ci fa scoprire bellezze che si trovano non a portata veramente ad ogni passo. E questo qui, in un momento come questo che è veramente difficile, credo che possa dare molta soddisfazione. Meno telefonino nelle mani e più occhi puntati verso le cose belle che ci appartengono e ci affiancano. Ho Esatto. finito, Michele, abbiamo finito. Bene, noi ringraziamo appunto Grazie, il grazie a nostro voi. autore di questa mattina. È giunto il momento dei saluti, lascio a te il microfono. Non vuoi dire più niente? Vuoi che finisca? No, dai, devi solo salutare, dare Sì, l'appuntamento. ho già appunto. salutato, no. Mi piace che chi ci sta seguendo vede che ogni puntata è diversa, parliamo di adolescenza.